Il conte Pietro Marzotto da una parte, Giuseppe Nardini dall'altro, nati a 10 anni di distanza, capitani d'industria del Vicentino il primo, del Bassanese il secondo, accomunati dal destino. Si sono entrambi spenti ieri, 26 aprile, 81 anni Marzotto, 91 Nardini. Il primo, Pietro, dal nome del suo padrino di battesimo, il generale Badoglio, riconosciuto come il creatore dell'impero del tessile, settimo dei figli del conte Gaetano, originario di Valdagno, assunto dal padre come semplice operaio nel 68, che in 30 anni ha trasformato l'azienda in una multinazionale, arrivando negli anni 80 ad avere 11.000 dipendenti, uno dei primi ad andare all'estero, ad acquisire marchi come la Hugo Boss, poi nel 2004 la rottura con la famiglia e l'addio a Valdagno, il trasferimento nella tenuta di Val Zignago tra Caorle e Portogruaro, imprenditore in grado di condividere con la comunità il suo benessere e il suo successo, un Veneto autentico, lo ha definito il governatore Luca Zaia, che ha amato questa terra. I funerali a Valdagno il 2 maggio, da oggi la Camera Ardente alla Fondazione Marzotto. Zaia che definisce riduttiva per Giuseppe Nardini la definizione di re della grappa. In lui si sono fusi un mix unico di storia, tradizione, identità, modernità, signorilità, dice, un nome Nardini che è stato e sarà ancora uno dei simboli del Veneto migliore nel mondo. Per più di un mezzo secolo alla guida della storica distilleria, fondata nel 1779, da bottega a marchio conosciuto ovunque, incarichi in enti e associazioni, si sentiva cittadino del mondo, ma Bassano diceva resta la mia casa. Fu lui a volere le bolle, la sede aziendale per celebrare i 225 anni dell'attività e sulla crisi economica diceva per resistere bisogna saper osare, un messaggio che è anche un testamento morale.